Colone bravo, bravo no colone bravo, bravissimo bravissimo bravo bravo Agora vou doblarla, bravo, no metano il portafoglio, guccellino portami bravissimo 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 questo canone bravissimo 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 bravo questo canino bravo questo canino bravissimo questo canino ai piano bravissima bravo uccellino uccellino bravo uccellino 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 E' il lavoro è. Bravo Lillino, dov'è la luce? Bravo, bravo, bravissimo, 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 bravissimo questo canale, bravissimo. Bravo, bravissimo, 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 bravissimo. Grazie.